Come fai, come fai ad essere una pena, quando la notte è stata solo mia nelle mani di morti? Io lo so quel che tipo, serviglio, io ti ho visto il giorno dei tormenti, quando non vedevi l'ora di saltare il fosso dell'indegno. Entrando così certo, eh, nel vuoto della bottiglia, una volta scolata si risulta la consapevolezza. Stresci come un privato di spinta, sei disarmato, quanto un laureato in ingegneria aerospaziale, aerospaziale in mezzo al deserto, sei estremo e bugiato, ma quanto mai hai superato i limiti? Strescia ancora un po', l'indegno tuo cercato è lì a un passo. Che voglio, mi sento rile, aiuta la danzata, ci faccio le radici in questa bozza di sangue. La caccia di bocca a quei quattro argomenti che ti divorano il cervello, ma non vedi che sei perduto e sparpagliato insieme a qualche tempo che non ti sta più in bocca? Allora, lasciami qui, ci sarà qualcuno che mi aiuterà, capisci che... Ma cosa cazzo vuoi capire, serviglio? La tua strada, il tuo cammino è tutto qui, in questo ricagno di sangue e saliva. Segui gli strascichi della lista sull'asfalto, fatti i verme della ricerca, sobbalza, portati sulla schiena, guarda le stelle, la tua amata affica di pugni. Gregorio, proprio non c'è la faccia a vedere te romanti ora, ma sono certe lucette che mi scrivono gli occhi, si fanno piaccontine sulle trenti. Vado via con quest'ultimo conto di coda, scaccio le nostre incirca di un contatto. Non hai trovato il contatto, serviglio, le risse ti stimolano i sensi, hai denti tanto poi è sempre tua madre che ci pensa, che ti dà quel po' di ritegno che tu sprechi i detesti. Hai sempre qualcuno che ti aggiusta, forse per questo lo spascio di consola, come un ricopero abituale. Fra una lista di baci e di un attimo di cazzotti. Luce, Luce, mattina di segni, vieni ad accettarmi la realtà mancata sul volto. Fatti vedere come mi sono ridotto, sono i carvestati, sono i vostri anni che il mio mondo ci ha fondato dentro. Fatti vedere come mi sono ridotto, è compiuto. Gregorio, poi infine hai ragionamenti, dammi il resto, fammi diventare strada. Sì. Ma che cosa dà? Ma che cosa dà? ổi. il regalo su prezzo e imparato. Aspetto la macchina perfetta che mi cai in un nido di nuvole, aspetto l'orto del paradiso, sotto la pioggia, anche in salme e piante, aspetto di salire con la morte nelle stanze chiuse, narsi più su, all'odore di lavanda e piante, di certi sogni tristi e di addi. Te l'avevo detto che con te non c'è rimedio, niente di nuove, solo per lo stanzo spesa, sulle coste che accadono e che trasformi, voce della ragione, hai d'ordomaggio, quello che accade io lo deformo, lo faccio in pezzi e lascio a te il fatto di ricomporlo, sarei anche la sciolta arma dei poeti verni, affascinante nel tuo manzo di schiette, ma quando prendi il sopravvento, futuro con l'estro è certo, eh? Dove ci sono corpi io scandalo, dove ci sono amori io entro, dove c'è sofferenza io ballo, tutto il resto è realtà, non c'è niente da trasformare, ma guarda come hai ridotto il tuo servo, indegno sperando e dimenticato, ma se solo avesse avuto me, a quest'ora niente risse, ma il caldo abbraccio di Giovanna un mattino presto. Io non sono per il male del mio poeta, ma per il suo sbaglio, se tutto è terribile e scuro, non è colpa mia, che posso farci se lui non vede il mondo bello? Hai ridotto la finzione a realtà concreta, illusoica in tutto lo scorrere, ma la vita non si fa così, e si scioglie la vita. E' tutta mancanza d'amore questa tempra che ci circonda. E' tutta mancanza d'amore questa tempra che ci circonda. Perchettiamo Averti, con giorni di mozzi e poi pioni strascicanti, su tappeti di coere, nuvole e cinese, poi l'inferno di un telefono e la voglia d'Argentina, sono solo, ma così solo, pioggia che fa il dolore vettore, tutta acqua di stelle vecchie, passione che fa il dolore. Che si asciuga in un'azzosa cartina bollente. Alzati, guarnurone, non te brava la tua merda, senza lavoro ci si accuccia in strada, ubriacone su voi, merda, fermi, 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 soli ubriacone. Portatelo via, portatelo via, forza, avanti polizia, ripulite dalla strada questa interferenza, che il vostro solito binario, onesti abitanti della mattina, possa essere di nuovo sgombro. Polizia, forza, portatelo via questa miseria di verbo e poeta, portatelo via questa miseria di verbo e poeta, forza, via questa merda, via con i tuoi stracci, con i tuoi stracci, questa interferenza schifosa. Palazzo! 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 No, non erano in me, andai in riporta, rigirarci in un letto, non sai mai quale lato è quello rivoltoso, quando il sonno si spacca, risolgere è urlare, dormire dolce paradiso, dormiveglia, a cui manca il corpo di una pace. Vieni!